Una montagna di rifiuti abbandonata, non raccolta da settimane, ricettacolo di animali, di tope, mosche e zanzare, ma anche il cattivo odore sprigionato reso ancora più insopportabile a causa delle alte temperature. Siamo a Zingarello, frazione balneare di Agrigento. Qualcuno ha pensato di liberare quella che viene definita un'isola ecologica, così ecco il fuoco, ecco il fumo nero che si alza. Le fiamme divorano i rifiuti tra lo sconforto degli abitanti della zona. Regna l'inciviltà, il comune si è dimenticato di noi, lamentano i residenti, siamo stati lasciati da soli. Allarme igienico-sanitario e inquinamento. Già da qualche tempo la situazione era stata denunciata dall'Associazione Ambientalista di Agrigento Mare Amico. E anche a Villa Seta lo scenario è desolante e preoccupante. Il grido di aiuto arriva dai residenti della via Zunica. Zecche, degrado e discariche a cielo aperto in assenza di pulizia, mancanza di operazioni di scerbatura e di disinfestazione. E il consigliere comunale Sollano, raccogliendo le lamentele dei cittadini, solleva il caso di via Caruso. Chiede all'assessore Amel di adoperarsi per un immediato intervento di bonifica del sito trasformato in discarica abusiva, sottolinea, vista la presenza di amianto nel tratto finale della strada. Anche Pasquale Spataro, consigliere comunale di Forza Italia, si mobilita esibendo anche fotografie e testimonianza scattate in via Pietro Nenni, via dell'Annunziata e via Solferino. Il sindaco Firetto e il suo assessore all'ambiente relazionino a breve in consiglio comunale su quali iniziative intendano adottare contro la progressiva devastazione del territorio cittadino che è in corso, tuona Spataro. È davvero sconfortante assistere inermi ad un così grave deterioramento delle condizioni igieniche, sanitarie e di decoro urbano a fronte dell'indifferenza di coloro che governano Agrigento, capaci solo di balbettare false promesse poi sistematicamente mancate. Invochiamo da parte della Giunta Firetto, conclude Spataro, un sussulto di responsabilità e il recupero di un minimo di attenzione verso la città che viene amministrata.